Ehi, vieni qua, puttana! Aiuto, vieni qua, stai zitto, vieni! Ah, non dovevi citare da sola, hai fatto un errore! Vieni qua, stai zitto! Sono qui per far rispettare la legge, lasciala la gatta Ehi ma che cazzo vuoi? Io ho fatto niente Target Acquired Ehi, cosa hai fatto? Non ho fatto nada Aiuto Signorina, non si preoccupi La legge è stata rispettata Grazie Ravoco, grazie Ravoco